Era per così tanto tempo! Bene, adesso ti facciamo scendere prima che tu batta la testa! Rubble, puoi raggiungerlo? Ci penso io! Woo! Gru! Guardatemi! Sto volando! Danny, fa attenzione! Oh! Chase, la rete! Woo! Woo! Rete! Woo! Yo-hoo! Questo Shaker ha davvero un gran numero! Oh, grazie per l'aiuto, Ryder! Nessun problema! Peccato che il tuo film sia rovinato! Come i tuoi pantaloni, Danny! Sono Danny X, il temerario! Non preoccupatevi! Ho in mente un numero ancora più spettacolare per il mio film! A dopo! Ancora più spettacolare! È preoccupante! Bene! Tutti ai posti! E... Azione! Oh! Fermo dove sei, drago! Oh! Sì! Adesso girerò qualche bella scena! Vongole vorticose! Che cosa sta succedendo lassù? Guardate, gente! Senza mari! Sì! No! Danny sta per finire contro quel sommergibile! Aiuto! Presto, Zuma! Cerca di impedire lo scontro! Oh! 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 C'è mancato un pelo! Fate largo! Oh! Oh! Attenzione! Ah! Oh! Aiuto! Non è quello che avevo in mente per il film! Oh! Oh! Che... Numero... Pazzesco! Presto, Chase! Serve la tua rete! Ci pensa, Chase! Woo! Rete! Danny! Salta! D'accordo! Ma chiamami Danny X, il temerario! Dunque, forse me la sarei cavata anche da solo! Ma grazie, Ryder! Adesso devo andare! Ti prego, Danny! Basta con i numeri! Numeri? Per ora basta! Voglio solo vedere le fantastiche scene che ho filmato! Vi ringrazio, Po-Patrol! Il festival è salvo! In ogni occasione, noi siamo a disposizione! A proposito del festival, dovremmo metterci a girare, cuccioli! Oh, oh! Troppo tardi! Inizia il tramonto, ricordate! Oh! Montiamo comunque le scene che abbiamo girato e poi ci godremo in pace i film di tutti gli altri! Sì! Verranno film! Complimenti, cuccioli! Adesso tocca al... Tocca al film super speciale girato da Danny X, il temerario! Ecco a voi! Guardate! A Rubble! E quello sei tu, Zuma! Oh! Regge! Ci sei anche tu, Chase! Ehi! Siamo degli attori veri! Siete molto di più! Siete dei bravi cuccioli! Pagli! Emilia! Allora! Quack! Quel stupio! Quack! Allora! Quackì di questo! Quack! Quack!